aspetta una scena da tom e jerry edo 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 ma sono 10 minuti edo sono estremamente incazzato dai d'acqua dobbiamo partire finché sia un caldo abbiamo una bomba sentite scatta dobbiamo passarcela prima che esploda ti esploda in mano beh muore prendi la carta io ho la carta dico una parola che ha quella parola quella della serie sintattica e se una parola del gengo comune passa la bomba e se no a turno bisognerà riuscire a trovare delle parole contenenti queste lettere come ocarina ocazzo oca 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 se ne basta aspetterò che esploda in mano mia così deflagro definitiva lascia la maestro se voglio deflagrare io grazie a dio sta zitto andiamo a te ok dove vogliamo ok dove vogliamo che fatelo alle dunque che fatelo dalai rama laido laico esplodo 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 dado so già come è finito il suo gioco io perderò che fanno l'orario serve vivo ciao a tutti 생각을 ah no peccato tow usavamo di comunque ATom ma nel fonico Tornito aottore Torero Storcere a Torrone Torino Deflagra Che schifo di deflagrazione La sua Enrico deflagra di merda E' diverte Non è stato neanche le parti in cui ci picchiavamo Io controllo solo un secondo E' colpa della sua riflessa di merda Da buttarla via Non è 200 giga di memoria Ha passato quello che la Reflex ce l'ha E non la usa Ma perché non la usa? La usa E sai perché non la usa? Perché è europea E' europea E' europea Dove vogliamo tic tac? Sta andando bene Tri No, di Sia Sia Siamo noi Asia Eurasia Siamese Asiatico Malesia Malesia Malesiano Malesiano Eeeh Porco cazzo non mi rende Guarda Tic tac tic tac tic tac tic tac tic tac tic tac Malesia E' buco e che culo eh scusate che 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 deregiano buono ma è bullo bullismo bullone ambulanza budino imburrato burro no ti ho detto io burro burrino burrito burrino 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 burrito abbonare sbulonare bullone già detto manuto perché sei caduto in un imbuto e allora è voluto e allora ti piace aiuto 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 perché tu non canti perché non la so ma non è difficile ma non so neanche le canzoni che mi piacciono che durati quelle che non conosco fidati che è meglio che non canta che non canti e non canti è meglio sull'italiano tic tac siamo fortunati si è andata bene si siamo fortunati si coiote coiote con il coco leucociti cocosca ancora ancora accordo accordo Corsa Corsia Concorrente Corsaro Correre Correre Corrado Corrente Corte Ancora Corde Corta Cordame Il cordame Corridoio Linco Indaco Lincoln Lincolero Cosa Cosa Cose Correggia Costa Costina Cotto Si è scaricata Viste quando la miccia Va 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 per non esplodere Tomeggeri dopo la perdi in testa Anzi vediamo un attimo Se dopo riparte Non mi esploso No sto cazzo Si è fermato Innanzi a te Si è fermato Innanzi a te Allora Ictan Mi stai esploso Dada Dadaismo Dato Dato L'avevo messo giù L'avevo messo giù Dai Dai L'avevo messo giù Chi è a favore della sua deflagrazione Yes Potresti alzare il gomito Alza il gomito Altro gomito Altro Per un otorato di la bomba Voi senti che siete spassosi Dai perdente vai Vuoi darmi una bella Vai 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 Giù Falcone PUNCH Grazie Mi prendo È un piacere per me Che massa di defecenza che sei figlia Tic Non si può dire all'inizio Non si può dire all'inizio Te l'ho chiesto sia un dono Non una risposta AIA AIA Non sa che il tacco è fragile Come le gilagine E fusione C'è il trattino C'è il trattino Ma è Non possiamo discutere il mio punto Allora è stato un piacere Non si può Lo so E' deflagrato Confuccio Confusione Confuccio Sornis No Tu non sai cosa è Confuccio Sornis Non lo sai cos'è AAAAAAA Come siamo messi Golblum Fucolai Fucolai Torsia Daico Mario Da Fulaico Da Fulaico Buda No da è mio Torsia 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 Fulaico Se andiamo avanti Mi diverto di più Bomba Non si può dire alla fine La parola Monda Quindi pochè Mondo non si può Monfrerro Monfrerro Non so che lo so Montagna Monte Mondo Mongolo Montanaro Monticello Montagnola Mongolia Monti Montone Montale Mongopletico Limonata Limone Non posso dire Molcone Limoncello E' questo che non poteva dire Simone Vaffaculo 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 Monarca Mondano Ma perché non so Tinare Bomba Quindi non si può mettere Non si può mettere Al inizio la parola Tin Cos'è In Dai Vai Ce l'ho Anch'io Giuro Fin No Fin Sì Th I M Stretto Tinarsi Kina In Kino Che bello Quando queste parole Finiscano in fretta Un tacco che perde Ovviamente Yes Perché se perdi tu Non è finita È vero Thor Torino Rose Tic Non si può dire All'inizio All'inizio Lì Giulia Mi chiede Ah ma va bene Più o meno Sì Sì Quello Sì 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 Sembra Sprona Di studio Tanto Un tacco Perso E che cazzo Mi prendi La bomba No Ma tu hai dei problemi Tu I miei problemi Non si promettano alla fine. Io non andavo in galera perché sputtano la scuola meccanastiniano. Barbaro. Barbaro. Barbara. Non puoi metterla alla fine. Baricolo. Barbaro. Duuuuuaah. Tu hai una mamma. Abbizza a distruggerti il fegato. Io pensavo fosse colo, ma un po' il canto. NOO. Anche se?'! SI??! NO! SI?!로. aeron quien? dai finiamo ragazzi ovunque bravo grazie brattislava edito edizione edizio edipo cedi editare edipico ediposo vedi piedi cedi corredi medi credi credito vediamo medio edicola edicolante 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 si può ed è esploso ancora non andate 15 che non andavano bene sarà che c'hai il ciamolo del mese vediamo vediamo chi la prende tic tac signori tic tac ultimo noto a vedere chi perde per confermare ho stra paura ragazzi ho paura pancia qualche cosa non è bene non si può dire si può dire ovunque non nullo annuncio nuvola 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 no no è andato a lui l'hai messa giù quando esplosa so già come finire questo gioco io prenderò facciamo un var no no l'ho vista io vai tra dai grazie let's do it ti ho fatto uno scherzo tu sei un pazzo vai via di qui no scherzo stai qua a meno che non fai più episodi più episodi certo che faccio più episodi pensavo che facessimo una partita finché non ne resta uno stroppo e basta no più episodi nel senso che l'episodio uno di quattro io mi sei con me che perdo guarda se per vedere è come se fosse una serie andiamo un po' che vince eh vedi che brain si chiamerà la serie si chiamerà passa la bomba allora inizialmente cercavo da bere però ho trovato le patatine il gioco si chiamerà passa la bomba a 151 egg aspetta che mi baglio aspetta che mi baglio lo so non non si non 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 Grazie a tutti.